In attesa della tanto agognata riforma fiscale, che purtroppo continua ancora a slittare, l'ufficio studi della CGA ha stimato che nel 2018 l'evasione presente in Veneto fosse di 8,6 miliardi di euro. In altre parole, per ogni 100 euro di gettito versato all'erario da cittadini e imprese della nostra regione, 12,9 sono rimasti nei portafogli degli evasori. Solo il Friuli Venezia Giulia, il Trentino Alto Adige e la Lombardia hanno registrato livelli di infedeltà inferiori al nostro. Pur essendo necessaria un'azione più mirata contro l'evasione sia di piccola che di grande dimensione, l'ufficio studi della CGA è convinto che sia necessario ridurre drasticamente il peso del fisco. Sebbene siamo una delle regioni d'Italia più fedeli al fisco, è di circa 8 miliardi e mezzo l'importo che ogni anno in Veneto sfugge alle casse dell'erario. Dopo il flop del cashback e della lotteria degli scontrini, il fisco sembra non avere alcun'altra arma per contrastare l'evasione. Siamo convinti che per aumentare la fedeltà fiscale non ci resta che abbassare drasticamente le tasse. Per questo lo slogan deve essere pagare meno per pagare tutti. Solo così costruiremo un paese più giusto, più equo e più solidale.